Il mio nome è Vorg. Ho perso tutto a causa di un mostro. Il mio mondo sprofonda nelle tenebre. Gli uomini e le donne hanno abbandonato queste terre maledette e quelli che sono armasti convivono con il terrore, la violenza, il sangue, la follia. Fermerò tutto questo, lo giuro, o morirò nel tentativo. Non c'è più posto per gli uomini nella terra della bestia. Grazie. Grazie. Grazie a tutti.